Aiutate un povero orfanello, date qualche cosa, aiutate un povero orfanello, fate la carità a questo povero orfanello senza mamme né babbo, aiutatemi, date qualche cosa, date qualche cosa, date qualche cosa, grazie. Chi è? Ogni tanto datterà una pettinata, eh? Ma che mai dato? Mali mortacci? Cidua, ma fate bene la gente, va a fare. Chi è? Ben camminata. Ancora